c'è due giri dai gas da una marcia 5 minuti di freno Entra pure dentro Mani 10-10 Vai destra Dai pure gas Cerca di cambiare qui sui giri Usala Dai gas Non cambiare Quanto ne ha? 6? 7 Prena Cava una marcia Entra dentro Cava in un'altra Ok entra subito Tutti il gas Vai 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 Non cambiare Cava due marce Ok Stiamo cuciti al cordolo Tutti il gas Sfrutta la pista Vai là vai qua Tutti il gas Vai vai gas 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 Vai vai gas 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 Frena Porto Porto Tava una marcia Vai dentro Oh volo il freno Volo il freno Vai gas gas Tutto tutto Vai Stiamo a sinistra Stiamo a sinistra Non piangare Marcia Calo No mi piace cara Esatto Vai Vieti vieti una macchina Siamo larghe Vai Rimani in terza Vai dentro Vai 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 Gas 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 Tristico lento Gas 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 Tutto tutto Vai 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 Renali Renali Sperta Renali Restretta In terza Questa vai in terza Secondo Vai Secondo Gas Vai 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 Tutto il gas Lo dico che vado a tagliare Gas Lo dico che vado a tagliare Adesso Guarda Gas Prena Non calare la marcia Vai dentro Gas Prena Non calare la marcia Rimani in terza Entra adesso Gas Non fare niente col taglio Quale Lo dico Gas In In Gas Prima Le dico Per Questa Veloce, veloce, bravo, gas di qua, subito, subito, gas, gas, bravo, vai dentro, cordolo, gas di qua, gas di qua, gas di qua, vai, data una marcia, entra dentro, vai, manda, manda il freno, ce la vedi, destra, destra, ok, vai dentro, gas di qua, tutto, tutto, gas, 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 gas Dai sinistra, dai sinistra, dai sinistra, frena, diamo una marcia, vai dentro, muole il freno, muole il freno, vai, stai là, frena, rimani in terza, frena, e dentro, dentro, apri il volante gas, apri il volante gas, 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 guarda, frena, diamo due marce, quarta, frena, terza, vai, entro adesso, subito di là, vai vai vai, buono, buono, vai, vai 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 Meglio no? Alla grande, una ficata pazzesca Eh Imola è bella, è bellissima, infatti quando ho visto che c'era Imola ho detto a questa non me la faccio scappare, hai fatto bene, hai fatto bene Imola almeno due giri, te li devo fare, vieni a rientrare qua adesso, quindi subito dopo la curva E' una roba da paura, comunque Eh tanta roba, poi questa qui comunque è una macchina che è su queste motrici questa no? Vabbè? Sì, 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 però su questa pista qui funziona questa Eh cacca, sì, va bene, sì Una bomba, è una bomba Ok, ci mettiamo, guarda, dietro al Ferrari Sì Andavo per finire la frizione, l'abitudine Ok, frena pure qui Perfetto, per metterla Già fatto, grande Grazie, grandissimo A te È stato una figata